Trento, Mantova e Pordenone si collocano sul podio. Palermo, Catania, Caltanissetta le peggiori. La Campania, i cinque capoluoghi, benché con prestazioni differenti nello studio sull'ecosistema urbano, occupano tutti purtroppo la seconda parte della classifica. Napoli è sul fondo, 98esimo posto su 105. La città campana più green risulta Benevento in posizione 59, seguita subito a ruota da Avellino al 60esimo posto. Più staccate Salerno in 77esima posizione e Caserta all'88esimo posto. Tra gli indicatori presi in esame mobilità, aria, rifiuti e acqua, e nelle macro aree vengono censite la presenza di alberi, isole pedonali, il consumo di suolo, inquinanti dell'aria, la disponibilità del trasporto pubblico e il numero di macchine per abitanti. Il sistema della mobilità rappresenta il 25%, ovvero il grosso degli indicatori di peso, seguono la bontà dell'aria, i rifiuti, l'acqua e l'utilizzo di energie rinnovabili. Per Napoli si evidenzia la scarsa diffusione di solare termico e fotovoltaico. Nella graduatoria delle migliori performance emerge Caserta, al quarto posto per incidentalità stradale. Per quanto riguarda le peggiori prestazioni invece c'è Avellino, tra le ultime città d'Italia per i consumi idrici domestici e le dispersioni nella rete idrica. Occhio all'aria nella graduatoria relativa al biossido di azoto. Napoli è tra le città critiche, ma questo, come molti altri indicatori, i cittadini lo sanno già senza bisogno di numeri e cifre a metterlo nero su bianco. La Campania è poco green anche nelle aree interne.